entrare in discesa. Catardo e Benedetto sono praticamente con un ritardo di 21 secondi, Montaguti a 40 secondi, mentre invece superiore al minuto il ritardo di De Gate. E questa invece è l'immagine di Sivankov, Nibali, Roglic sono alle spalle dei due, Lopez e Mikel Landa. E attenzione, grande difficoltà per Bob Jungels, la prima vittima di quest'oggi, grande vittima del campione lussemburghese che sta pagando tanto rispetto al gruppo di testa, quindi una salita dura, quindi sta già facendo la grande differenza dovuto al salto, una salita totalmente superata da parte dei corridori. Riguarda il grande ritmo, bravissimo Giulio Ciccone che sta lavorando per Bauke Motemani che fanno parte del pezzo principale, squadra monoposto che ieri isolata vince lo sloveno che ha dominato finora. Sì, si vogliono misurare la temperatura, si dice in questi casi. Allora Vincenzo Nibali di una squadra per le salite, Domenico Pozzovico lì e davanti Damiano Caruso. Poi abbiamo visto anche la presenza proprio massiccia da Michel Osco, che tanto Thomas De Gent che ha visto quella chiazza sull'asfalto, allora